Ci sto mettendo una vita. È tempo di finirla e di far rientrare in azione questo gigante. Ok, fase 1. Squadra Alfa dritta al centro. Blake sul fianco sinistro. Phillips e io giriamo intorno. Quella è la fase 2. La fase 3 è... Fare soldi? Giusto. Pronti? 1, 2, via! Via! Ehi, sentite il pennarello rosso? Che ciliegia. Oh, cazzo! Un ottimo piano, Duke! È geniale! Ragazzi, questo cioè, non ci capisco niente. Ma scommetto che se lo capissi, quel tizio laggiù avrebbe ancora il braccio. E almeno una palla. Siete tutti pronti? Porca troia, guardate le dimensioni di quel bastardo! Che diavolo facciamo adesso?